come una marea quando lei fissa su me i suoi occhi neri. Quando sento il suo corpo di creta bianca immobile tendersi a palpitare presso il mio, è come una marea quando lei è al mio fianco. Disteso davanti ai mari del sud, ho visto arrotolarsi le acque ed espandersi incontenibilmente, fatalmente, nelle mattine e nei tramonti. Acqua delle risacche sulle vecchie orme, sulle vecchie tracce, sulle vecchie cose. Acqua delle risacche che dalle stelle s'apre come una rosa immensa. Acqua che va avanzando sulle spiagge come una mano ardita sotto una veste. Acqua che si inoltra in mezzo alle scogliere, acqua che si infrange sulle rocce e come gli assassini silenziosa, acqua implacabile come i vendicatori, acqua delle notti sinistre, sotto i moli come una vena spezzata o come il cuore del mare in una irradiazione tremante e mostruosa. È qualcosa che dentro mi trasporta e mi cresce immensamente vicino quando lei è al mio fianco. È come una marea che si infrange nei suoi occhi e che bacia la sua bocca, i suoi seni, le mani. Tenerezza di dolore e dolore di impossibile, ala dei terribili desideri che si muove nella notte della mia carne e della sua, come una cuminata forza di frecce nel cielo. Qualcosa di immensa fuga che non se ne va, che graffia dentro, qualcosa nelle parole scava pozzi tremendi, qualcosa che contro tutto si infrange, contro tutto, come i prigionieri contro le celle. Lei, scolpita nel cuore della notte, l'inquietudine dei miei occhi allucinati, lei incisa nei legni del bosco, dai coltelli delle mie mani, lei, il suo piacere unito al mio, lei, gli occhi suoi neri, lei, il suo cuore, farfalla insanguinata, che con le due antenne distinto m'ha toccato. Non sta in questo stretto altopiano della mia vita, è come un vento scatenato. Se le mie parole trapassano appena come aghi, dovrebbero straziare come spade o come aratri. È come una marea che mi trascina e mi piega. È come una marea quando lei è al mio fianco.